Quando vorrei, quando sei scarsissima, faccio un filmino della tua scarsità. La tua scarsissima, non riesci neanche a farne sbondata bene. Anche la macchina è distrutta. Hai nemmeno una macchina, la partenza non dici il tesoro che tu devi gli occhi la pappagallo, ma non lo scegliere. Non c'è gli occhi come fa. Guarda che... e tu vado a fare una ricerca non vi ammette se tu vai a mezz'ello ti vediamo che fa che sei quello che fa ho considerato che fai un'analisi chiedevi sei svegliato alle 5 alle 5 questo è bianco io non vedo alle 5 si è sciuta alle 5 si è sciuta alle 5 si è sciuta sempre i i i it non mi fai fatto neanche un punto a questo gioco